Il cross in mezzo, in direzione del numero 11, Falcinelli, che mette il pallone in rete e porta in vantaggio il Crotone. Il gol da parte di Falcinelli, subito, il Crotone va in vantaggio sul campo del Mappei Stadium. Roden, palla di ritorno bene per Rossi, inquadra la porta, cross dentro, e poi pasticcia Tatarusanu! Che errore! Arriva il gol di Falcinelli! Sampirisi ora di rigore, il pallone per Falcinelli, che mette la parola a fine a questa partita con il gol dentro a zero. La rete di Falcinelli, sua azione di Sampirisi, che ha dato a mettere pressione all'avversario. Falcinelli sottoporta! Il gol del Crotone è un cross, il direttore di narrazione, la conclusione di Paladino Puglioni e il gol del Crotone! Il gol del Crotone con Falcinelli! Se lo merita tutto, il Crotone in questo pallone vantaggio dopo un grandissimo primo tempo. Crotone che passa avanti, grazie a Falcinelli! Liberò Roden, era di rigore in servizio per Roden, Roden da terra per Falcinelli! Falcinelli! Il Crotone in vantaggio! Ha colpito Diego Falcinelli! Il suo quinto malincampionato! Il primo alminato! L'esultanza di Falcinelli! Il Crotone è davanti a San Zero! Va a partire direttamente verso la porta! E finalmente poi c'è l'intervento di Falcinelli! Che riporta il Crotone in vantaggio! Dopo un paio di tentativi, Diego Falcinelli è tornato a segnare! Falcinelli! Che firma la sua doppietta personale! Falcinelli in area Roden! Falcinelli! La trifletta di Diego Falcinelli! Arriva anche il quarto pallone per il Crotone! Crotone 4 e poni 1! Ancora Diego Falcinelli! Arriva anche Trotta! Balla per Falcinelli! Il taglio di Trotta! Falcinelli! Il tiro è gole! Sprendi da con gli Falcinelli! Alla 37esimo minuto! Nel secondo tempo! Falcinelli contro Andanovic! Chi vive noi! Chi è fatto la guerra! Chi prende il sangue! La ricorsa di Falcinelli! Ma Falcinelli! È in crotone 2 posti! Andanovic! Induisce! Ma non può evitare! Il gol numero 10! In questo cambiato! Trotta! L'inserimento di Falcinelli! Posizione regolare! Falcinelli contro Andanovic! Falcinelli! Falcinelli! 2-0! Cropone! Segna ancora! Diego Falcinelli! Con il tocco morbido! Sono uscito di Andanovic! Il gol numero 10! Crosso dentro! Su secondo palo! Trotta! E poi Falcinelli! Cinelli! In posizione regolare! Falcinelli! Falcinelli! 1-1! In crotone la pareggia! Al 22esimo! Del secondo tempo! Chi scriveci pure! Chi legisce l'istinto! Chi appena!